terza avversaria di Serie D nelle amichevoli di preparazione della Solbiatese, che affronta 1-0 Stresa, reduce dall'eliminazione in Coppa Italia. Avvio difficile per Novello, che regala questo pallone a Perkovic. Il numero 10 ospite cerca Barranco, ma Minuzzi salva i suoi con una bella diagonale. Altra incertezza di Novello, che legge male un pallone lungo e si rifugia nel fallo dalla punizione che ne scaturisce. Attento Dominici sulla botta dalla distanza di Fimognari, e poi Perkovic chiede invano un rigore. Sontuoso capitan Tordini dello Stresa, che vince due contrasti e fa partire il contropiede dei suoi. Barranco poi apre per Argento, il centrocampista prende la mira e tutto solo davanti a Dominici si ferma solo davanti al palo. Grandissimo scambio nello stretto del reparto offensivo della Solbia, e Minuzzi mette un gran pallone per Becerri, chiuso dal solito Tordini. Il folletto ex vergiatese inizia la sua sfida con Mele, e qui saggia i riflessi del portiere dopo l'ennesimo lancio al bacio di Scapinello. La manovra dei nerazzurri inizia a diventare quella predicata da Gennari, e Torraca qui va vicino al vantaggio in quella che è l'ultima occasione della prima frazione. Bastano 90 secondi della ripresa per la Solbia, scodellata al bacio di Scapinello, e Pandiani che, con la complicità di Magonara, regala il più facile degli assist a Becerri. Lo Stresa reagisce con questo destro di Cento, che non inquadra la porta dalla distanza. In campo c'è anche Anzano, che qui manda al bar Magonara e sfiora il raddoppio. Se dice Anzano, sai che arriveranno gli assist di Scapinello. Qui 1-2 nello stretto e il 2-0 manca solo per una questione di centimetri. A ipotecare la prima vittoria della Solbia ci pensa quindi Mezzotero, che sfrutta un'uscita incauta di Samarxi e mette in porta il 2-0. Lo Stresa nel finale spinge ma sbaglia un vero e proprio rigore in movimento con Grechi, non preciso il suo piattone, e poi con questo colpo di testa di Suppa, che trova la potenza e un Dominici attento. Arriva quindi il primo sorriso stagionale per la Solbia, che proseguirà la propria preparazione con il test di sabato a Meda.